Ciao a tutti, benvenuti nella cucina del mio home restaurant. Oggi prepareremo la carbonara, un piatto tipico romano, che direi con me che sono ligure non c'entra niente, però sono stato molte volte a Roma e in particolare vado sempre a mangiare in un locale a Trastevere che vi consiglio, l'Antico Carlone, dove c'è Remo e il figlio Christian che sono i titolari che ogni volta che vado mi fanno entrare anche nelle loro cucine, becco qualche trucco e direi che viene abbastanza bene, quindi molto similare. L'importante è che gli ingredienti siano quelli, sono pochi, sono 3 ingredienti. Partiamo dal guanciale, io uso un guanciale IGP di Norcia, molto buono, fatevelo tagliare abbastanza spesso, non vi preoccupate del grasso che vedete perché si andrà a sciogliere tutto in padella e ci servirà per dare il gusto agli spaghetti. Come formaggio il pecorino romano DOP, immancabile, usate quello originale perché è molto saporito. Le uova che siano freschissime perché useremo solo il tuorlo e lo andremo a servire praticamente crudo, del pepe in grani un po' misto per dare un bel sapore al piatto, un po' di sale e la pasta. In teoria ci andrebbero i tonarelli ma qua in Liguria sono introvabili, quindi uso questi spaghettoni quadrati biologici di grano duro. È una pasta di ottima qualità e ci serve una pasta di grano duro perché abbiamo bisogno degli amidi che questo tipo di pasta va a rilasciare per formare la famosa crema della carbonara. E visto che il mio onomastico un po' di vino che non fa mai male. Partiamo dal pecorino che andiamo a grattugiare, 3 o 4 cucchiai a tuorlo. Apriamo le nostre uova, prendiamo solo il rosso per dare quel colore tipico alla carbonara, una bella macinata di pepe, un po' di sale e andiamo a mischiare. Andremo a formare proprio un impasto, se vedete che è troppo mole aggiungete il formaggio, ma questa è la consistenza giusta che deve avere. Prepariamo il guanciale, io non mi preoccupo tanto delle misure perché intanto poi vado a macinare il tutto, poi lo vedrete. Quindi padella, mettiamo il guanciale, accendiamo, anche qui a fuoco lentissimo perché ci serve che proprio il guanciale si sciolga, questo è proprio tutto l'unto, il grasso che si va a formare. Tolgo il guanciale e mi tengo solo il grasso che userò come condimento. Una volta tolto il guanciale lo vado a tritare finemente con il coltello, poi lo andrò a mettere alla fine del piatto proprio come guarnizione. Quindi la pasta la andiamo a scolare, mettiamo nella padella col grasso del guanciale e incominciamo a mantecare in modo che l'amido incominci a rilasciarsi. Metto il nostro impasto a fuoco spento, mi raccomando, e lì ragazzi ci vuole solo del gran polso e un po' d'occhio. Come vedete piano piano la nostra pasta fatta con uovo e formaggio incomincia a sciogliersi, lì bisogna darci e si va a mantecare, bisogna agitare molto forte perché ci serve proprio che la pasta rilasci tutto il suo amido per formare la famosa crema. Come avete visto acqua di cottura, se rimane un po' troppo mapazzone come direbbe qualcheduno, ma vedete che la crema si sta formando ed è veramente un'ottima cremina. Bene, non ci resta che impiattare, come vedete la crema è abbondante, molto buona e molto bella anche da vedere. Facciamo il nostro nido, andiamo ad aggiungere il nostro guanciale che abbiamo tenuto da parte, una bella grattugiata di pecorino romano in abbondanza, un bel po' di pepe macinato sopra al momento e il piatto è pronto. Bene, come avete visto la preparazione è molto semplice, pochi passaggi, mi raccomando, fateli bene. L'importante, come ho detto prima, ingredienti buoni, usate solo ingredienti DOP, quindi il pecorino romano, il guanciale e del buon pepe. Le uova che siano fresche, si usa solo il rosso e vedrete che il piatto risulterà buonissimo, proprio come a Roma. Vi ringrazio e vi saluto. Ciao da Andrea.